Cosa significa essere napoletano? Napoli è nel sangue, si dice il DNA, appunto DNA. Napoli è nel modo di pensare, nel modo di vivere. Napoletano non vuol dire secondo me soltanto Napoli centro, Napoli provincia. La napoletanità viene dall'intera Campania, ma anche di tante persone che magari sono lontane da anni, da Napoli, però hanno la napoletanità perché magari sono figli dei napoletani. Essere napoletano vuol dire accettare l'arte di arrangiarsi, riuscire ad avere il sorriso in qualsiasi situazione, riuscire ad avere quella malinconia che solo un napoletano può avere. Essere napoletano vuol dire essere napoletano. È una cosa particolare e difficile da spiegare, e chi non lo vive non potrà mai capire. Io mi ritengo un black pulcinella. Che cosa vuol dire? Il mio genere musicale viene dal black della musica hip hop afroamericana e da Pulcinella, quindi la musica di Pino Daniele, la musica della famiglia, 13 bastardi, ecco ne stavamo parlando oggi, speaker chance, quindi l'hip hop napoletano. Fondendo la musica black, fondando la musica di Pulcinella viene black Pulcinella. Porto con me tutta la napoletanità possibile e immaginabile, dal tatuaggio di Pino Daniele fino alla Iena con scritto Naples. La mia napoletanità mi ha aiutato tantissimo, perché io credo che la napoletanità, specialmente per la musica rap, quella che faccio io, aiuta tanto per la presenza scenica sulla comunicazione. Sicuramente Napoli ha tantissime cose belle, ecco, può essere paragonata a tante città europee, sicuramente somiglia a Barcellona, su quello ci metto la mano sul fuoco, però ci sono ancora tantissimi problemi da risolvere e con questi problemi non possiamo competere a livello europeo. Quando sento parlare male di Napoli, ci sto male, però dipende anche, tocca vedere perché. Non siamo tutti santi a Napoli, è chiaro. Io tento sempre di difendere la mia città, perché l'appartenenza alla città è la prima cosa, quindi è chiaro che quando senti parlare male di Napoli cerchi di intervenire, però quando invece si parla di cose ovvie, lì non puoi dire niente. Una canzone manifesto di Napoli sicuramente è Napolet di Pino Daniele, appena è al primo posto. Io sono super tifoso del Napoli e seguo tanto la squadra. Sono forse l'unico artista o essere umano della storia che è entrato allo Juventus Stadium, ha alzato la maglietta facendo vedere ti amo Napoli, ma ovviamente rispetto per tutte le tifoserie ci mancherebbe altro. Essere tifoso del Napoli è una cosa bella, perché è comunque un riscatto per una città intera. La parola napoletana che uso più spesso è one, ma adesso porto anche se io invento le parole napoletane, perché spacca il vetrino l'ho inventato io, a Napoli lo dicono tutti, coso, coso, coso lo dicono tutti, quindi no, parlo praticamente il 50% è napoletano e il 50% è italiano. Sascio parla pure italiano. Mi capita mai di essere arrabbiato con Napoli? Mi capita di essere arrabbiato con qualche napoletano, però non con Napoli. Io difendo Napoli sempre. È chiaro che molte volte succedono cose che ti portano ad essere arrabbiato con Napoli, tipo anni fa ci fu questo problema con un altro, praticamente vi bruciarono la macchina, perché non sono stato alle regole del gioco, ma io faccio il rap e non posso stare alle regole del gioco, altrimenti non facevo il rap. E lì sono stato arrabbiato con, ma con qualcuno però, non con Napoli, per carità. Grazie a Napoli io sono diventato il rapper degli emigranti, perché quando faccio i concerti a Londra, a Stoccarda, a Manhattan, a Los Angeles, vedo tanti di quei napoletani. Ovviamente, ma è da parte nel bastimento, quando sono lontano. Vorrei capire adesso il tempo che ho a disposizione per confessare i miei peccati, quanti no signori, che la canola chiamava l'ità, sensibilità ballare e piena ballare l'anima. Le mani voglio! Sì, sopra la voce di te, non è niente, metto a parte dei bastimenti, c'è il rimano soltanto, vieni, le mani accettano così, così. Una cosa che in Napoli ci somigliamo, abbiamo il vulcano dentro. Questa è bella, no? Segno, sì. Napoli ha il vulcano dentro, io c'ho il vulcano dentro. Il nuovo album di Clementino, Vulcano, a Cattadaville. Napoli è sangue, Napoli è vita, energia, Napoli è Clementino. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.